Ma lo chiamo Occhio Sì, non in viva voce Penso che immagina Ti metto in viva voce E spieghi dove sei finito Rispiega bene Stor buio Stor buio Stor buio Vabbè Prigati se puoi No, non devi accendere le candeli Accende il computer Collega il generatore a pedali Adesso aspetto a pedalare Dai Non so se credergli però No, no, ma Cico C'ha molti È una cosa Infatti lui c'ha Questa cosa del buio Venite a vedere Mi piace E' un'altra cosa